Il lavoro nero è una piaga sociale, ma quando è controllato dalle organizzazioni criminali si trasforma in una forma moderna di schiavitù che alimenta lo sfruttamento, la violenza e il degrado sociale. Rispetto ad altre parti del paese, in Veneto questo fenomeno ha dimensioni ancora contenute, ma le tragedie che ci sono state nelle ultime settimane a Chioggia e a Bassano ci segnalano che non siamo più un'isola felice. Per contrastare questo fenomeno serve la repressione, ma soprattutto ritrovare il senso della legalità e il rispetto delle regole. Dove prosperano le mafie, infatti, vengono calpestati i diritti dei lavoratori, soffocata la concorrenza onesta e avvelenato il tessuto economico e civile del territorio. Queste organizzazioni prosperano sullo sfruttamento, sulla paura e sul ricatto, arricchendosi a discapito della dignità delle persone e compromettendo il futuro delle nostre comunità.